Italo Bocchino! Torniamo a Bocchino. È venuto a Padova! Bravo Bocchino! Bravo! Bocchino è andato in comune! Italo Bocchino! Un Bocchino quasi ossequioso, va bene? A Bocchino e a fini. Adesso prendi Bocchino perché Bocchino, Bocchino invece Bocchino. Ma innanzitutto chi è Bocchino? Vero, onorevole Bocchino, eccetera? Tu porti Bocchino, fini Bocchino, Bocchiniano. Ha voluto far vedere Bocchino, vedete? Io vengo a Padova!